Eva, Eva, uno corri, va a boccio, due pelliche, ma ti è di po', eh, me ne frego, guardo la foca. E' il mare, l'ho visto, acqua, che però venga fuori, che mi piace, non vi siete, vi fate paura. ha messo la testina fuori e è ritornato ci stanno perché l'acqua è fredda e l'uomo non va a fare il bagno e allora loro sono praticamente contrastato con l'acqua grazie